Sempre notizie belle davvero, voglio scherzare. Stavolta è arrivata questa notizia che un asteroide del diametro approssimatamente di 4-7 metri è esploso nei cieli a sud di Porto Rico. Questa notizia ci giunge solo ora, in effetti non è caduto oggi, ma è caduto sabato 22 giugno. Come sempre nessuno dice nulla. Ciao Cristian, nessuno ne parla. Quindi queste notizie si sanno sempre per puro caso, per fortuna, diciamo per puro caso l'ho trovata questa notizia. Quindi è avvenuta in effetti sabato 22 giugno alle 17:25 locali, erano qua le 11:20 più o meno, 23:25. Fortunatamente è stato in mare, quindi diciamo che non ci sono state vittime, non c'è stata nulla perché in effetti è caduto in acqua, in effetti, e ha sprigionato una potenza di 5 kilotoni più o meno, cioè un equivalente di 5.000 tonnellate di petrolio, quindi penso un poco. E ragazzi, un asteroide di più o meno dai 4 ai 7 metri è caduto a Porto Rico, diciamo sopra il cielo dei Caraibi, a sud di Porto Rico. Quindi solo ora si sa questa notizia, difatti nessuno ne aveva parlato, oppure come sempre. Sì, dimmi, Iter. Quindi diciamo non si sa mai nulla, in effetti queste notizie si trovano per puro caso, quindi loro hanno detto anche che è stato un evento diciamo raro, quindi secondo loro sarebbe stato un evento diciamo raro, perché anche l'energia che ha sprigionato 5 kilotoni non è poco, pensate che sono 5.000 tonnellate di petrolio, quindi giustamente i frammenti del corpo celeste sono finiti in mare. No, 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 sono caduti in mare tutti i pezzi, quindi nessun... Ma non lo so, grazie, guarda, l'ho trovata proprio per puro caso questa notizia, guarda. Poi sono andato a vedere sul sito, diciamo, di Porto Rico e in effetti era vero. Però nessun, diciamo, giornale oppure telegiornale italiano ne aveva parlato, quindi si sa sempre per scommessa una notizia, quindi si sa per puro caso, però in questi giorni è avvenuto il 22, ragazzi, oggi è il 25, ma io non ho sentito nulla, né al telegiornale, né su un giornale, nulla, quindi è una notizia che ho saputo solo ora, quindi ciao ragazzi, ciao bro, quindi sasso spaziale di 7 metri, sì, però voglio dire io, nessuno ne parla. No, io non dico che sta scappando, io dico solo che deve avere una notifica, non la riescono a trovare, quindi sono stati tante volte, diciamo, dove ha residenza, quindi se giustamente come dici tu non sta fuggendo, allora va dalla polizia e va a prendersi questo foglio perché glielo devono notificare, quindi non sto dicendo che sta fuggendo, però giustamente sono più di 10 giorni che non la trovano, quindi come devo dire, non ho detto che non, ho detto che fugge, deve avere una notifica, quindi si facesse trovare, non è una latitante, deve avere una notifica solo che non la trovano. Latitante è uno che deve essere arrestato, questo invece deve avere una notifica, perché dopo questa notifica poi avverrà quello che hai detto tu. Quindi io consiglio di andarsi a prendere il foglio lì direttamente, poi ognuno è libero di fare che cosa vuole nella vita, quindi può anche evitare di prendere la notifica, comunque la causa andrà avanti, quindi poi io l'ho detto per
giustamente tutelare tutti i ragazzi del canale. Allora, non si trova da 10 giorni, sono un mese che vanno lì. Che cosa dovevo dire? A Milano sono stati pure, non è latitante, è solo che non c'è una fissa dimora. Quindi andasse in polizia, andasse a prendersi il foglio. Dille così, che ti posso dire? Così si notifica da solo la cosa del giudice di qua. Quindi ragazzi, stavamo dicendo, scusate sempre queste interruzioni, purtroppo come vedete è un anno che mi tormentano con questa signora. Adesso dicono che io ho detto che com'è, è latitante solo perché è un mese che non riescono a trovarla, quindi possono dire che vogliono loro, quindi ah, ma se non ti preoccupare, per me può fare che vuole, tanto come ho detto prima o poi la fermano, quindi può andare a Roma dove vuole, quindi non mi interessa proprio. Quindi ragazzi, come avevamo detto, quindi è esploso veramente questo asteroide provocando 5 kilotoni, quindi è una, diciamo, potenza abbastanza forte, 5.000 tonnellate di petrolio. Non so che danno potrebbero fare, se avrebbe impattato su qualche palazzo oppure su qualche città, non lo so, vi dico una bugia, però non credo che sarebbe successo qualcosa di positivo. Però purtroppo, come ho sempre detto, sempre la TV, i giornali nascondono le notizie, quindi non cambia mai nulla se si sa così. E diciamo ragazzi, non allora ti ho detto che io non ti voglio nel mio video, cosa che farò. Ciao. Scusate ragazzi, ho eliminato questa persona che molesta, dà fastidio, quindi si prosegue con il video. Quindi ragazzi, in effetti il danno poteva esserci. Fortunatamente il nostro mondo, diciamo, è popolato la maggior parte di acqua, quindi ringraziando Dio è caduto nell'acqua, quindi a mare. Fortunatamente di solito cade in Russia a finale ogni volta, quindi sono stati fortunati stavolta, perché di solito ogni volta che cade un asteroide. Sì, sì, ma purtroppo vedi, compare sempre sotto su un altro nome, ma era lei comunque, figurati. Sì, dimmi Giovanni, dimmi. A finale parliamo di una cosa e andiamo a finire da un'altra, quindi dimmi che cosa mi vuoi dire, dimmi. Comunque ragazzi, in effetti loro hanno detto che questo evento è raro, però voglio dire io, quello che mi voglio dire, possibile che questo asteroide nessuno l'ha visto arrivare, quindi io mi chiedo, no? Se arriva un asteroide di 30-40 metri, o pure di più, cioè qua moriamo e non lo sappiamo mai in effetti, cioè muori e non lo sapevi, cioè perché comunque, sì sì si è frantumato, sì sì, è caduto in acqua, sì. Sì, sì, si è frantumato in tanti pezzi che sono caduti in acqua, quindi nessun ferito, è andato nell'oceano in effetti, in acqua, quindi nel Mar dei Caraibi sicuramente, sì. E ma infatti vedi, non ne parlano mai, Ale. Cioè, questo è 7 metri, un'energia di 5 kilotoni. Cioè, possibile che non ne parla la TV, non ne parla un giornale, no, nulla. Cioè, l'abbiamo scoperto così per caso. Se no, passavamo le giornate e nessuno sapeva mai nulla, come sempre, come capita sempre, quindi non cambia mai nulla. Quindi, che possiamo dire? Vabbè ragazzi, vi auguro una buona serata, mi scuso sempre per questa persona che si intrufola sempre nei miei video, ma è un guaio passato. Sì, sì, da un chilometro in più parleranno sicuramente, sì. Sì, Francesco, guarda, io, Alessandro, guarda, è un guaio, ti giuro, è un anno.
È un anno che questa si insinua nei miei video, a parte i cellulari miei che è un anno che mi tormenta con le chiamate. No, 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 è la cosa che non lo so. Io l'ho solamente detto che deve avere una notifica, che la stanno cercando e lei mi dice ah, che sono latitanti. No, i latitanti sono quelli che devono andare in carcere. Io ho detto latitante nel modo che non si fa trovare per avere la notifica, non latitante nel vero significato. Ma anche la polizia lo sa, guarda, purtroppo. Guarda Giovanna, deve solo arrivare una notifica che il giudice gli ha messo. Purtroppo non riescono a trovare. E io ho detto che fai il coniglio, fai la latitante, ti nascondi. Che cosa ho detto di male? Ho detto la verità finale. Non ho detto latitante in senso di uno che perché deve andare in carcere. Devono notificarle un provvedimento nei suoi riguardi. Questo è. Poi dopo questo ammonimento del giudice, dopo si va veramente a fare diciamo l'hotel qui a Salerno che io chiamo Fuorni, un hotel a 5 stelle, quindi è questo che volevo dire, solo che la signora nonostante ancora continua a molestarmi, non sa che io registro tutte le sue chiamate, tutto, quindi ma Alessandro, ma io ti credo, ma figurati, ma che veramente facciamo? Quindi io sto registrando tutte le chiamate, sto portando tutto in tribunale, quindi oh, ma no, Giovanna, guarda, io ho registrato tutte le sue chiamate, tutto, quindi ci sta un fascicolo che ti giuro un anno di chiamate, ti posso dire che avrà chiamato secondo me 1 milione di volte. Ciao Filippo, quindi il giudice c'ha un fascicolo che mi pare una enciclopedia. No, no, io non ci penso, mi viene da ridere, solo che quando lei interviene, no? Dice io non sono una latitante, io non fuggo da nulla, allora vai in polizia e va a prendere la notifica. E ti agevolo la cosa, dico vai in polizia e prenditi la tua notifica. Visto e considerate che non hai paura di niente, di nessuno, vattela a prendere coi due piedi invece di farti cercare perché non ti trovano. Quindi quando uno non si trova, nel mio dialetto noi diciamo che sei latitante, ti sei data. È un modo di dire in effetti, latitante è uno che pure un mio amico se non lo trovo, io che cosa dico? Ah, ma un latitante che non ti trovo mai a casa, no? È un modo di dire, latitante non significa latitante. Quindi noi per latitante diciamo una persona che non si trova mai a casa e quindi pure se un mio amico vado 2 o 3 volte a casa e non lo trovo, dico ah che devo andare latitante, nel senso che non lo trovo mai. No, ma pure io se per questo, quindi già l'ho bloccato questo account mentre parlavamo noi, che mi chiedeva e l'ho bloccato un'altra volta. Ma domani compare con un altro nome. Quindi, vabbè ragazzi, facciamoci una risata sopra, non fa niente, figurati. Ragazzi, buona serata a tutti. Se saprò qualche altra notizia, speriamo bene perché ragazzi, come sempre dico, le belle notizie non esistono. A me di più Ale, a me sarà 1 anno e mezzo, un anno e mezzo più o meno. Quindi non sto più di te io. Io sono secondo me 16-17 mesi più o meno. Però ormai ho fatto l'abitudine. Va bene, non la pensare. Ragazzi, buona serata, buon appetito, sono le 9. Sì, e diciamo, penso di sì. Ho sentito questa cosa del 9 settembre, ma ti dico la verità. Brava, è frase, sì, è vero. No, non ripensare, è fatto il 9 settembre, il 23 settembre. Non credo, guarda, mi sono informato. Non ho capito perché ce l'ha con te. A te lo dico subito, è facilissimo, no? Lei diciamo che è innamorata di me come dice, ma io ho detto sono impegnato e quindi non voglio avere nessuna relazione con questa donna. Ma anche se non ero fidanzato, io lo stesso
non avrei avuto nessun tipo di rapporto con una persona che non conosco, quindi indipendentemente dalla mia situazione sentimentale, quindi è questa la cosa, Ale. Quindi non è il motivo. Forse è abituata, che come se non è abituata ad avere no, che le deve dire? Non lo so, forse è abituata che gli uomini gli dicono sempre di sì, stavolta un no e come si dice, non l'ha digerito. No ragazzi, io su queste cose l'ho detto già l'altra volta, secondo me sono bufale, quindi sì, sì, ma io l'ho detto già, tu giri tutto il mondo, trovalo un bel giovanotto, quindi lascia stare me e il mio canale, quindi gliel'ho detto un sacco di volte, ma nulla da fare ragazzi. Allora, alle 22:25, allora sabato 22 giugno in effetti, ti posso dire esattamente perché me lo sono segnato, alle 17:25 ore locali, quindi a Porto Rico, e invece qui erano le 11:25 di notte, qui 23:25 di sera, Italia. Brava, la mozzarella di bufalo, brava, hai ragione, una bella, come li chiamiamo noi, a zizzoni battipaglie, cioè la mozzarella di battipaglie, che ha la forma di un seno femminile e quindi si chiama azizzoni battipaglie, che a mangiarla ragazzi è davvero buona con un bel pomodoro sorrentino, fai una bella insalata di pomarolo con la mozzarella e un po' di tonno, fai una grande cosa, una cosa fresca, proprio ci dice per questa diciamo serata calda qui. Vabbè ragazzi, grazie a tutti come sempre e ci sentiamo al prossimo video sperando stavolta di dire qualcosa di positivo, ma già lo so che dirò qualcosa di male, quindi al finale Ale, ma no, si vede che non è abituato, che te devo dire? Ma non lo so. Guarda, non c'è nulla di particolare, non sono moderna. A scamozza la pommarona in coppa. Sì, è bello, frate mio, non mica si fessa, no? Sì, ma pure mo ti dico un biscotto di grano, cascuetti di grano, come lo chiamano qua, belle con un po' di pomodoro, sa, una caponata, come la chiamiamo noi qua. Anche mo c'è stesso buono. Una porcoca di indovina. Oppure una bella birra fresca, cacerice. Quindi ragazzi diciamo che a sud è questa la cosa, il mangiare. Quindi noi del sud non è che mangiamo perché dobbiamo mangiare, noi mangiamo perché ci piace, che è diverso. Vabbè ragazzi, buona serata a tutti e se permettete, come dico sempre nel video quando faccio la cosina, se permettete, oggi a mangiare. Ciao Fregio. Pure a te, tanti saluti, certo. Ah, in Sardegna, sì, sì, in Sardegna pure ci sono stato. Pane carasau, casu marzu, il formaggio con i vermi, buonissimo. Solo che oramai ultimamente è vietato, quindi quando vado ho degli amici, quindi lo trovo sempre al finale. Però in Sardegna sono stato poche volte, quindi non è che vado spesso, quindi però quando vado riesco ancora a trovarlo, il Casumarzu, che è un formaggio che ci sono i vermetti di latte, diciamo, dentro, solo che ora è vietato. Il pane carasau, sì, sì, la Sardegna è un posto bellissimo, si mangia bene come da noi a Sud Italia. Sì, sì, io l'ho preso quello che già ho preso quello che avevo vermi io, la verità, perché papà ogni volta mi metteva in croce che gli piace e quando avevo l'amico oppure andavo lì me lo facevo portare, quindi in effetti io prendevo proprio la forma, il pezzo di formaggio con i vermicelli dentro bianchi, che schifo che papà mangiava.
lo prendevo per disperazione a papà, eh. Ciao Diego, quindi ragazzi, buona serata. Sì, sì, Ale, figurati. Buona serata a tutti e ci sentiamo anche mi pare, io non posso. Eufrasi, eppure tu, non è che scherzi tanto, lo dico nel cap, però stasera, guarda, stasera fa caldo, no? Quindi una bella mozzarella da pommarolo, un'insalata di pommarolo con tonno, con pochi pane vicino, ce l'avete proprio buono, quindi il calore che ci sta ci riesce proprio. Secondo me per domani la verità sto facendo la tentazione di un bel risotto all'insalata perché è fresco, sa? Allora, wurstel, mais. Ciao, ciao, quindi una bella insalata di riso fresca ci dice domani. Mi sa che mi metto all'opera. Quindi ragazzi, buona serata e ci sentiamo al prossimo video sperando che brava il gemello e do una buona notizia, cosa che già so che non lo farò, però ci provo. Ciao a tutti.